Un lavoro alla fine del mondo Proteggo gli uomini dai pericoli che non riescono a vedere Non c'è un secondo in cui non pensi a te in un modo o in un altro Protegghi Serve un fuoco e del cibo Se non ci diamo da fare moriremo congelati Qualcuno ci troverà, si saranno accorti che siamo precipitati Nessuno ci troverà, non qui Scopriamo da che parte è il sud e muoviamoci Sarà una storia pazzesca da raccontare alle feste Cos'è? Alza te Restiamo fermi e fissiamoli negli occhi Se arriviamo a quegli alberi possiamo difenderci meglio Eccoli! Vuoi scendere da qui? Non abbiamo scelta Se seguiamo il fiume troveremo un riparo Come facciamo a uscire? Li ammazziamo, uno alla volta Vorrei vedere il tuo viso, sentire le tue mani nelle mie Non ti fai vedere! Eric! Non aver paura Non ci fai vedere la mia Grazie a tutti